Benvenuti alla presentazione di questa raccolta di brani facili per pianoforte che ho sviluppato dopo appunto il manuale di pianoforte e tastiere. È un po' anche come il proseguimento del manuale riferito proprio a un repertorio pianistico. Infatti il titolo della collana è Il repertorio del pianista moderno. Questo volume ha per titolo Grandi successi internazionali, primo volume. Quindi un po' è il continuo. È un consiglio anche per un repertorio pianistico che sia efficace, che sia bello, gradevole e quindi insomma facilmente apprezzabile per coloro che ci stiano ascoltando. Allora abbiamo 15 brani musicali di livello di difficoltà crescente, ma sempre inerente a ciò che abbiamo studiato dal manuale, quindi insomma partiamo con dei brani facili, via via aumentano il grado di difficoltà, però sono sempre cose che voi avete già affrontato sullo studio del manuale, che quindi dovreste avere comunque la possibilità di suonare anche da soli, ma io vi illustrerò in ogni caso l'inizio di ogni singolo pezzo. Sono 15 brani musicali, i titoli sono messi sulla copertina in ordine alfabetico, che avete visto anche all'inizio della sigla, della presentazione, e poi invece sono appunto messi in ordine indice di difficoltà crescente, quindi in modo da proseguire anche da un punto di vista didattico un percorso uniforme. E allora questa è una raccolta che sono trovato a sviluppare, a fare, quindi ho preso queste famose melodie, le ho adattate per pianoforte facile, soprattutto perché a volte mi è risultato difficile trovare in commercio degli adattamenti per pianoforte facile che però suonassero bene, che avessero comunque delle belle soluzioni musicali. E allora per qualche allievo ho iniziato a scriverne qualcuna e poi dopo insomma mi sono deciso effettivamente a fare una piccola raccolta. Allora, 15 pezzi sono su varie tonalità, sia maggiori che minori, quindi anche con tonalità con tasti neri, quindi con note alterate, e anche tempi ternari, quaternari, sia semplici che composti. A dire il vero, per il tempo composto abbiamo solo un brano musicale che poi insomma troverete all'interno. Ci sono i segni di dinamica, quindi tutti i segni che abbiamo già trovato nel manuale, quelli che sono i più diffusi e che quindi potete tranquillamente interpretare, ma anche per questa esecuzione potete chiedermi dei consigli qualora non aveste dei vostri insegnanti a cui insomma porgere delle domande. Anzi, questa raccolta è rivolta anche proprio ai maestri di pianoforte che a volte hanno magari anche loro difficoltà nel trovare dei brani da proporre per i loro allievi. Allora adesso io quindi vi presenterò altri video nei quali illustrerò soltanto l'inizio di ognuno dei 15 brani e poi dopo vi farò ascoltare l'intera esecuzione. Ogni brano è esposto su 2 pagine in modo che non si debba per forza girare la pagina durante l'esecuzione, che risulta scomodo, quindi da un punto di vista didattico è comodo anche per avere così frontalmente le due pagine davanti. Sono quindi 30 pagine di note che io quindi passerò a illustrarvi nei prossimi video. Grazie per avermi seguito, come sempre buona musica, a presto, ciao!